Siamo sempre qua in questa splendida atmosfera del Giardino Botanico per parlare dei rossi premiati 99, diciamo, del 2022. Allora, iniziamo col Bollina Athos Corte Medicea Toscana Rosso IGT 2018. Esatto, un gran vino da uve Merlot, quindi il Merlot è una varietà, come sappiamo, diffusa per lo più in Francia, che però ha bisogno del calore del sole italico, infatti da noi raggiunge, guardate il colore di questo vino, un violastro impenetrabile. E qui c'è il dato relativo alla ricchezza estrattiva che è predominante, no? Però si vede anche le sfumature, pensa quanti messaggi importanti contiene il solo colore del vino. Abbiamo detto della consistenza, però si vede anche che il vino sarà morbido e questo ce lo dà il tocco della sfumatura. Quando il vino è rosso rubino acceso l'acidità è molto forte perché il pH è basso, a mano che si aumenta la maturità del frutto si alza il pH, ce ne andiamo sul viola nerastro. E l'ultimo messaggio contenuto nell'occhio di questo vino è il fatto che il vino non è ossidato, è integro, altrimenti avrebbe avuto dei toni un po' più aranciati. Certo. Quindi come vedi basta solo l'occhio, laddove ben interpretato, a testimoniare come questo vino sia al di sopra della media nazionale. Tu scrivi, con grande ricelina e il tannino che ne esaltano la viscosità di tatto e la porosità della tramatura, more violastra in confettura. Perché se tu assaggi l'acino d'uva, quello che ti si impone ai sensi è proprio la polposità, cioè la trama vegetale dell'acino. Allora, quando c'è poca acqua in circolo nel vino, il vino, seppur in fase liquida, richiama quella densità come granulosa, no? E questo è un vino di concentrazione stupenda che però riesce anche a essere morbido e naturalmente grazie alle capacità tecniche dell'enologo che è il fautore di questo vino, sia Andrea Bernardini, uno tra le mani più pulite d'Italia, e quindi conferisce a questo vino anzitutto un dosaggio di spezie perfetto e poi una pulizia impeccabile. Toscano, un vino toscano. Eh sì, Corte Medicea, non Medicea, o forse Medicea, hai ragione tu, non lo so. Comunque, un grande vino. Vabbè, comunque.